musica musica ma tu sei qua, boom, bam, bam, vai venire qua hai rotto, hai capito, hai rotto fra le altre cose, hai rotto l'incantesimo musica ma la faccenda è proprio complicata ma tu io so solamente una cosa qua si fanno troppe chiacchiere quando si fanno troppe chiacchiere si agisce di meno ma che sei andato? Gennari, vieni con me ciao, voglio più musica solo guai, solo brutte notizie che è successo? che dici? siamo nel caos totale poi parli proprio tu non so mai tu stai con chi sei, dove sei tu sei una bugia vivente musica innamorata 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 Maria Dolores lavora a scuola non ci va più sette fratelli ed un cane fatela tutto a posto posso entrare? tutto sotto controllo guarda mamma cosa ti ha portato? è la torta e il cioccolato bravo, proprio quella che piace a te cosa vuoi dire? che io peso troppo e quindi la bilancia con me si sbilancia? stavamo passeggiando così bene una, due sti pratica ciavis qual è il suo nome? commissario Salerno chiamo subito niente di meno e tu hai uno che è stressato lo vuoi far trasferire proprio a Napoli così prende l'esaurimento del vosso completo dottor dove la accompagnano? a Mergelina la riscaffo per andare agli schia io tra un'ora parto con o senza di te chiaro? e vorrà dire che me la faccio a nuoto ciaviso questa canzone bene a te Catalina, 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 Catalina voglio andare in tre sole ho via in tre classi ho viewato Dì la verità, stavi rispondendo al telefono? Non volevo rispondere Ma io ti ho detto di non rispondere Ma perché? E perché, perché non voglio avere contatti con l'Italia Hai capito? No A ischia si mangia, si beve, si dorme e si fischia A ischia si mangia, si beve, si dorme e si fischia Ma tu vuoi due? A vizza April, buona vizza e i vabbè Blue's shining in the sky While a falling star dies in your eyes Waves, kisses of the sea Just for you and me Until sunrise Sweet breeze of Italy Makes you dream to be Out of the time Sweet breeze of Italy